Scena 8, primo anno, insieme, riconda, Jack, Sioni. Ma posso vedere, ma magari moro. Alema, no, così! Aiutami. Mi voglio da qualcosa, non dovete parlare. No, Anna, bello! Buon tanto. Ma è un testo comico. Oh, testo comico. Comico. No, ti stai. Non ho già più figli. Sto comico. Sto comico del comico. Non ci riesco. Perché non studi mai? Ah, perché parla la studiosa. Io qua, è un studio qua. Io qua. Sto! Ha studiato? No, te hai studiato. No. No, non ti riesco mai. E' arrivato. Votore? No, queste le stanno andando a tutti. Oh, dai, oh! Oh, dai! Dai, ragazzi! No, ti riesco mai. No, ti riesco mai. Pure te. Eh, ma non ne scappa niente, tu? Hai scritto qualcosa? Niente. Beh. Sto! Oh, che coglione! Quattordicesima. Ciao! Asione! Non puoi, non si. Sto! Sto! Sto!